È una cosa orrenda, basta, solo quello. È una cosa che non sta né in cielo né in terra. Sono le lacrime di una madre costretta a vivere l'ennesimo dolore dopo la perdita di un figlio. Cristina è arrabbiata, incredula, non riesce a capire perché dei malviventi abbiano distrutto la lapide di suo figlio, Alex Biasin, nel cimitero di Fratte a Santa Giustina in Colle, senza alcuna pietà. La lastra del giovane pallavolista, morto a 18 anni in un terribile incidente stradale, è stata trovata in frantumi venerdì scorso da una donna che ha avvisato la nonna. Poco dopo sono arrivati i genitori Ennio e Cristina, costretti a raccogliere i cocci e a fare i conti con un gesto ancora senza spiegazione. Non ha senso, non ha senso. Non c'era nessuno che gli volesse del male o cosa come, quindi non trovo assolutamente niente di bello. In assoluto, è solo uno schifo. Alex perse la vita il 17 ottobre del 2010 in un incidente stradale a Piove di Sacco insieme alla fidanzata 19enne Elena. L'auto, guidata da papà Ennio, con a bordo anche mamma Cristina, si scontrò con una BMW. Morì anche il conducente 22enne di quest'ultima. A quasi 16 anni dalla tragedia, la famiglia è costretta a rivivere l'incubo. Il 9 marzo, giorno in cui Alex avrebbe compiuto 34 anni, un amico rifarà la lapide in marmo. Un gesto crudele che colpisce l'intera comunità di Santa Giustina in Colle. È un gesto, ripeto, da condannare, ma che non trova giustificazioni per quanto possa essere una bravata, una ragazzata, è inaccettabile. Dubito fortemente sia un atto intimidatorio nei confronti di una famiglia che non è ben voluta in paese, conosciuta, anche conosco personalmente Ennio, una persona a modo che sicuramente non ha fatto nulla di male per meritarsi questo, quindi sicuramente, probabilmente una bravata, una ragazzata, ma che ripeto non trova alcun tipo di giustificazione.